Cornice oscurante del MIDI Eki. Allora, come sapete, eccola qui la cornice, è composta da appunto una cornice in plastica con la zanzariera e l'oscurante che si agganciano l'uno all'altro mediante la maniglietta e possono essere utilizzati indipendentemente. Questo tipo di oscurante zanzariera durante il tempo ha la possibilità di danneggiarsi sia fisicamente sia anche per il tempo, cioè le problematiche più caratteristiche sono per esempio la flessione, l'incurvamento di queste due aste, oppure il danneggiamento di oscurante zanzariera dovuto al vento, che magari a volte ci dimentichiamo l'oblò aperto, quindi ce lo risucchia, oppure meccanicamente lo rompiamo, oppure non so, lasciamo l'oblò aperto, piove, quindi si macchia. Insomma, fondamentalmente, se abbiamo la necessità di sostituzione dell'oscurante zanzariera, esiste un kit che potete acquistare indipendentemente e potete cambiare. Oggi faremo un video che vi metto già sull'attenti. Attenzione, non sarà un video semplice, ovvero l'operazione che noi andiamo a fare non è semplice. Il kit si può acquistare tranquillamente, ma bisogna innanzitutto capire qual è il funzionamento di oscurante zanzariera, come funziona questo sistema, lo abbiamo già accennato, e poi per quanto concerne la sostituzione, il kit comprende tutto il materiale per poter sostituire, ma io qui sono per spiegarvi una metodologia di sostituzione, perché altrimenti diventate matti. Non è assolutamente semplice, a me è già capitato, questo addirittura ne ho fatto un altro. Questo è il secondo, l'avevo già fatto questo video, l'ho dovuto cancellare perché in realtà avevo sbagliato una cosa, quindi ci sono molte cose da tenere in considerazione e quindi cerchiamo di farlo insieme e servirà anche a me per il futuro per avere una traccia, perché va fatto in una certa maniera. Prima di iniziare la spiegazione però vi chiedo l'iscrizione al canale, di mettere un like sui video che vi piacciono, questo ci aiuta molto per proseguire con i nostri contenuti, e attivate quindi la campanella per ricevere le notifiche sugli ulteriori video che andremo a caricare sul canale. La prima cosa che dobbiamo capire è il funzionamento, quindi ho già fatto un video, lo trovate qui sulla vostra destra, relativamente al funzionamento del parallelogramma articolato. Ringrazio il mio professore di studi tecnici che ce lo ha fatto utilizzare e mi è stato utile anche successivamente. Fondamentalmente il concetto è il seguente, lo potete vedere, ve l'ho schematizzato. Se noi abbiamo in questo caso un'asta che deve viaggiare in maniera si deve traslare in maniera parallela a se stessa, quindi come nel caso di un tecnigrafo ad esempio, abbiamo la possibilità di utilizzare due cavi che, passando attraverso di esso, incrociandosi al centro, partendo il primo in alto a destra e finendo in basso a sinistra, e l'altro al contrario, partendo in alto a destra e finendo in basso a sinistra, incrociandosi al centro, passando alle estremità, riescono a mantenerlo in posizione perfettamente parallela, quindi il suo moto rimane parallelo. Come vedete, i cavi partono ad esempio in alto, qua ve lo faccio vedere qui, in alto a sinistra, poi andremo a vedere precisamente come è fatto, passano al centro, eccolo, si incrociano qui, entrano dentro la parte terminale e vengono chiusi qui a destra, e quindi però in questo caso la cosa è più complicata perché sono due aste che si intersecano l'una con l'altra e vanno a lavorare in simultanea, e questo ci comporta una ulteriore difficoltà, diciamo. Quindi la prima cosa da fare adesso è eliminare questo, che è uno oscurante che, nonostante sembra, non dico nuovo, però insomma è in buone condizioni, il cliente comunque lo vuole sostituire, e prendiamo l'occasione, la palla al balzo, quindi per rimuoverlo completamente. La prima cosa da fare è levare, io sulla parte mia sinistra, vostra destra l'ho già fatto. Per effettuare questo intervento saranno necessari un paio di cacciaviti a croce, un cacciavite a taglio e molto probabilmente una pinza a becco ci sarà sicuramente utile. Prendiamo il cacciavite a stella e andiamo a rimuovere il coperchio terminale in modo da scoprire le parti terminali dei nostri cavi. Il carter terminale non solo serve come rifinitura interna, ma serve anche per fissare, bloccare la parte esterna, le estremità dei cavi
che in realtà in questo caso sono 2, 4, sono 6 cavi. Perché 6 cavi? Perché 2 sono utilizzati per, poi lo vedremo quando prenderemo il kit, per oscurante zanzariera, per evitare che l'oscurante zanzariera esca fuori dalla guida interna, che è questa qui. Quindi adesso tiriamo via nella parte, guardate, nella parte laterale possiamo tirar via i nostri cavi e per smontare, lo facciamo da una parte e dall'altra, per smontare dobbiamo levare le clip, vedete? Queste qui, ovvero le clip con le quali le conoscete già, ne abbiamo già parlato, ho fatto un video addirittura in merito. Leviamo le clip che servono per fissare la zanzariera poi al telaio. Le leviamo, sono 5 da un lato e 5 dall'altra, quindi in totale di 10 clip. Tanto queste ci vengono fornite all'interno del kit nuovo, quindi non ci preoccupiamo se le danneggiamo. Ok, leviamo le clip, ok, in modo che possiamo, vedete, allentare la zanzariera. Qua dobbiamo fare molta attenzione perché in realtà sembrano uguali, ma i due cursori non sono uguali. Quello più grande va per l'oscurante, quello più piccolo va per la zanzariera, poi lo vediamo. Questa è una cosa da considerare, fate molto attenzione. Ecco qua, rimuoviamo anche gli altri cavi, andiamo a sfilare oscurante e zanzariera, così. Ok. Come vedete questi sono i cavi, li metteremo da parte, guardate, cerchiamo di... ecco qua, così, da un lato e dall'altro. Così. Ok, come vedete questi sono 2 cavi da un lato, l'altro cavo che è il cavo di guida, vedete, passa in mezzo, ok, quindi da un lato arriva sull'altro e questo serve solamente come guida, stesso discorso dall'altra parte, e in più abbiamo gli altri 2 cavi che sono questi di qua. Andiamo ad analizzare cosa ci viene fornito nel kit e vediamo qual è la procedura più semplice per riuscire a installare questo nuovo oscurante zanzariera, che non è assolutamente semplice. Allora, all'interno del kit la cosa importante ci viene fornito oscurante zanzariera impacchettato in questa maniera con le 2 cordine di guida già inserite all'interno. Vedete? Attenzione, perché dal lato dell'oscurante, vedete, questa è la parte superiore dell'oscurante perché è argentata, la parte interna invece chiaramente è color carta, quindi questa parte va all'esterno, va rivolta verso di noi, e facciamo anche caso che dal lato dell'oscurante la cordina presenta il fermo di metallo. Dall'altro lato della cordina non solo abbiamo il fermo di metallo, ma abbiamo anche la molla. Questa molla serve per tensionare il cavo che poi porta la guida. Ecco, dobbiamo fare attenzione perché dalla parte opposta dovranno andare le molle che sono presenti all'interno di questo sacchetto. Lo vediamo insieme. La cosa importante, ricordiamoci questo intanto. Ci vengono forniti i 2 cursori che non sono uguali. Vedete? Uno è più largo e uno è più stretto. Quello più largo serve per l'oscurante. Vi faccio notare un'altra cosa, che questi, guardate la sezione. Allora, innanzitutto il cavo che arriva dal basso a destra deve passare all'interno di questa sezione, passa qui dentro, incrocia dall'altro lato e va in alto a sinistra, quindi passerà lateralmente e andrà su. E vi faccio anche vedere che qui abbiamo l'innesto per poter inserire l'oscurante. Da quest'altra parte invece c'è un innesto fatto in maniera diversa ed è per inserire la zanzariera. Vedete, sono diversi. Qua noi abbiamo una linguetta maggiore. Altra cosa da notare è questo taglio, che è il taglio che serve per far passare il cavo della guida, cioè la guida tra oscurante e zanzariera, il cavo tensionatore. Vedete? In questa maniera, così. Allora, adesso quindi la cosa da fare è comporre
il passaggio dei cavi. Questa è una cosa, diciamo, divertente? Diciamo divertente. Allora, nella bustina ci sono questi due cavi e ci sono le clip. Come vedete sono cavi che a un'estremità hanno il fissaggio e la molla e dall'altro hanno il fissaggio, quindi sono due cavi doppi, vedete? Due cavi doppi, e questa è la cosa fondamentale e molto importante. Allora, iniziamo a verificare intanto il lato di installazione del cavo con la molla, quindi il verso della molla. Allora, prendiamo l'oscurante e la zanzariera vengono messi in questa maniera, quindi l'oscurante verrà dal lato mio destro, vostro sinistro, la zanzariera dall'altro lato. Visto che l'oscurante da questo lato non presenta la molla, noi dobbiamo mettere la molla del doppio cavo da questo lato, quindi le molle vanno da questo lato, così. Ok, allora iniziamo a fare il passaggio dei due cavi. Allora, questo è molto importante. Prendiamo un cavo, andiamo a lavorare prima sulla zanzariera, prima sull'oscurante, passiamo il cavo dentro, ok, quindi il cavo è passato dentro, incrociato, ed è passato dall'altro lato. L'altro cavo però, che deve essere accoppiato, deve passare sull'altro cursore. Eccolo. Eccoli qua. Vedete? Si passa dal lato in alto a sinistra e si scende nel lato in basso a destra. Quindi un cavo entra nel primo, scende di sotto, il secondo cavo passa nel secondo e scende sotto. Ok? Quindi la cosa importante è che i due cavi vadano in due punti, nei due cursori diversi. Adesso facciamo il contrario, quindi se abbiamo lavorato in alto a destra, in alto a sinistra, adesso andiamo in alto a destra, quindi passiamo da in alto a destra, prendiamo il primo cursore, ve lo faccio vedere qui, lo passiamo così, lo incrociamo, così, andiamo su con il secondo, ok, ecco qui, perfetto. Adesso la cosa migliore da fare, vedete, adesso serve chiaramente un tavolo un pochino grandino. Primo cavo con la molla in alto a destra, scende in basso a sinistra, secondo cavo fa al contrario. Si accoppiano questi, è importante perché così almeno è facile metterli dentro. Adesso, per facilitare l'ingresso, mettete i cavi in questa maniera all'interno, in modo che poggiateli così, in modo che possiamo metterli dentro e possiamo maneggiare questo pacchetto insieme, inserendolo dentro. In questa maniera lo mettiamo ruotandolo all'interno del binario. Ok, adesso non facciamo altro che prendere i cavi che abbiamo messo e inserirli nei rispettivi alloggiamenti, che adesso vi faccio vedere. Ok, chiaramente andremo a lavorare prima con i cavi fissi. Prendiamo il terminale fisso e lo agganciamo da questo lato, vedete? Lateralmente qui. Stessa cosa dall'altra parte, così, no? Questo in questa maniera. Bisogna prendere il gancetto più vicino. Chiaramente le due molle escono dal lato opposto. Non facciamo altro che mettere in tensione i cavi. In questa maniera utilizzeremo questo, diciamo la parte questo settore interno, e lo agganceremo qui. Quindi faremo così.
Il primo in tensione non avrà problemi, il secondo invece è proprio quello che andrà in tensione e tirerà tutto il sistema. Quindi questo vedete che non è in tensione. Adesso lo rendiamo, lo tiriamo l'altro cavo e come vedete già va in tensione. Ok, lo mettiamo in tensione qua, guardate, eccolo qui. Questa, vedete, è la posizione corretta, di lato, così, 1, vedete, 2, altri sono 3, vedete, e 4. Vediamo se funziona, ecco qua, ecco, vedete? Senza scorante, senza zanzariera, però già abbiamo il risultato. Adesso andiamo a lavorare sull'oscurante e zanzariera. Quindi, cursore più grande, questo mio di destra, vostro di sinistra, e andiamo a prendere l'oscurante e zanzariera. L'oscurante e zanzariera va con l'argentato verso di noi, verso l'esterno, ovvero verso di noi in questo caso. Questo è un piccolo trucchetto, il pacchetto lo mettete sotto, la zanzariera da un lato e l'oscurante dall'altro. Lo inserite all'interno del cursore, così, all'interno della sede praticamente, eccolo. Andiamo a prendere adesso i cavi che sono all'interno, questi, eccoli, e li andiamo ad agganciare qui. Vedete dove li andiamo ad agganciare? In questo punto devono rimanere circa 1 centimetro dal bordo, perché in realtà i fori che sono presenti all'interno e ne permettono il movimento evitando lo sganciamento si trovano a circa 1 centimetro. Anche facciamo la stessa cosa con l'altro cavo, anch'esso lo agganciamo in questo punto, vedete? E andiamo a tirare dall'altro capo. Questa volta sarà più semplice perché in realtà non dobbiamo fare niente di troppo particolare. Allora, io in realtà ho visto che lo possiamo tenere così lento, diciamo ci viene fornito così lento. In realtà secondo me va tirato un pochino di più e bisogna controllare che questo cavo non vada sopra il cursore. Quando fate questa installazione avete questo cavo che deve entrare all'interno della guida interna che vi ho fatto vedere prima. In questo caso non è ancora entrato e quindi dobbiamo farlo entrare noi. Lo inseriamo dentro, eccolo, lo possiamo tirare qui di lato fino a quando non si inserisce dentro, sia da un lato e sia dall'altro. Una volta inserito all'interno, a questo punto, visto che è un pochino più grande, un pochino più lungo, io lo girerei attorno a questo perno. Vediamo, mettiamolo per bene dentro. Vedete? Questo cavo si trova all'interno di questo settore. Ci mettiamo in questa maniera, iniziamo a prendere una delle nostre clip e lo mettiamo in centro. Fate attenzione, ovviamente, ve lo dico, ma è perché mi è capitato anche a me, a non prendere il cordino, perché ci sono i cordini che passano qui all'interno, quindi quando noi andiamo a inserire le clip potremo andarlo a pizzicare. Ricordiamoci, evitiamo, perché sennò poi si blocca il meccanismo. Un pezzo di stoffa e si fa così, si mette dentro, così, un pezzo di stoffa e si mette dentro, così, perfetto. Stessa cosa facciamo con lo scorante. Prima di aprirlo realmente andiamo a mettere il supporto in modo che carterino fissa tutto il dispositivo, far saltare dalle sedi
Ecco qua. Allora, prova del 9. Eccolo qua. Ecco qua. Oscurante e zanzariera. Eccoci qua. Allora, abbiamo finito il lavoro. Mi rendo conto che non è un lavoro semplice, anch'io ho avuto diverse difficoltà per riuscire a capire, ma ho cercato in questo video di darvi un metodo per la sostituzione. Credo di esserci riuscito, almeno se avessi avuto questo tipo di informazioni preventivamente sicuramente avrei risolto e avrei fatto la sostituzione con molta più semplicità. Sappiate che se volete rinnovare, cambiare o sostituire, insomma in generale, oscurante zanzariera del 5070 MIDI EKI lo potete fare tranquillamente anche da voi. Acquistate il kit e poi lo andate a sostituire. È tutto qua per oggi, quindi se vi è piaciuto il video mettete un like e iscrivetevi al canale, condividetelo con i vostri amici se ritenete che sia un contenuto interessante, potrebbe sicuramente essere utile anche a loro, e attivate la campanella per ricevere le notifiche degli ulteriori video che caricheremo. Come al solito ci vediamo alla prossima. Magari se la metti a destra ti deve andare sopra, così, così. Vai. Vedi così? Cioè.